cari e cari è un piacere ritrovarci qui anche se in modalità virtuale e oggi all'interno di questo bel festival di poesia di ostuni voglio condividere con voi alcune poesie sottolineando anche che insomma per me ostuni è una città importante è stata anche parte della della mia infanzia essendo io di polina non mare un paese a pochi a pochi chilometri di ostuni quindi è parte della della mia terra dei miei ricordi e anche se poi la vita mi ha portato abbastanza lontano per varie ragioni diciamo di studio vita percorsi per cui effettivamente anche queste poesie che ho scelto sono per la maggior parte scritte da me in italiano e in virtù di questo questa pluri appartenenza plurilinguismo che è un po cresciuto con me con i vari viaggi le varie peregrinazioni anche anche in spagnolo no quindi nel caso in cui la poesia sia stata scritta da me in spagnolo ve la leggerò anche in questa lingua e infatti il percorso comincia un po con una domanda iniziale una delle poesie più antiche che che ho croco che però mi sembrata significativa riprendere in questo contesto perché riassume un po una serie di domande in relazione alla storia alla memoria più collettiva che individuale in realtà a cui nel tempo forse ho cercato di dare delle risposte con la scrittura la letteratura però spero anche con con le mie azioni con la mia vita e parlo molto come vedrete di di sud il sud sud italia la nostra storia come per esempio molto chiaramente si può notare non si affitta ai meridionali ma un po in tutti in tutte le poesie sud del del mondo no per per cui percorrendo storie di vita spesso un po i margini trascurate al di là del clamore in vari paesi della dell'america latina no e poi anche perché no importantissima la relazione con con la natura non tanto vista come un idillio come un qualcosa di semplicemente bello uno sfondo pensi come un richiamo un monito anche un motivo di lotta e tutto si conclude nel litossero che poi anche geograficamente è il punto in cui nell'estremo sud del cile finisce la panamericana che questa grande arteria questa grande strada che percorre tutta l'america latina e che vi leggo vi leggerò in spagnolo e poi in versione italiana accompagnata dalla splendida chitarra chitarra di miguel angel diaz barria e el sepe e con questo passo alla lettura vi ringrazio per l'attenzione e un abbraccio croco rifluisci nelle vene storia il 68 pedro alvarado il volto di servi della gleba le indipendenze africane le guerre del peloponneso sentire sotto pelle di quest'ampia storia le tante voci bisbigliare e prendere poi corpo scalpitare e premere lungopolsi ed arterie far ingrossare la carotide di zampillanti storie ma come ridire tutto questo come agire in ogni chiaro giorno per cui io corro come mie cari amici mie care piante pietre identità invisibili di tutto il cosmo io bene non so eppure spuntano crochi negli asili ad ogni isolato in scialbe palazzine su panchine ansanti di porti brumosi per ogni donna ogni uomo un croco nuovo tra i palmi e se domani un altro ne nascesse più umano sarebbe il mondo ai piedi di se stesso cammino lungo strade acciotolate avvolta in divagazioni ordinarie mi appari lì sul cornicione del cielo arrampicato come stella sul punto di cadere il volto evanescente trema e urla oscilli come gli alberi alti al primo vento d'inverno per molti se solo un povero pazzo una parentesi d'urlo tra gli acquisti l'aperitivo lo sguardo allo smartphone qualche curioso attende sapere se scriverai un punto sul selciato a me invece appari emergere da un tempo mitico rimosso a te stesso del tutto ignoto come quei voladores messicani svettano a venti metri dal suolo su un palo di legno chiedendo pioggia questa sera predisponi il tuo rituale elevando la tua petizione di dignità la sua casa è calda accogliente piena di modesti tappeti il portone dipinto di mare la scala a chiocciola ocra dal balcone si intravede la deserta libreria di quartiere e in cucina c'è del macdus tutto è sobrio e sa di pace sulla lavagna qualche parola araba della lezione appena conclusa spiegazioni con caotici segni parti appena cancellate il foglio stropicciato e rotto così è la siria mi dice incrociando grave il mio sguardo un cumulo rosso nero e grigio qualche insegna in arabo ad indicare le strade che non esistono più tende stropicciate tra mobili a pezzi e tazze di tè con zolle di calcinacci mani mozzate a non sostenerle sbaraccare ogni sogno è un graffio nella notte la volpe corre corre più veloce della morte che la vuole stanare anche tu scappavi con gli occhi senza casa le mani senza terra piccola lentigginosa dea impastata di carne e luce anche sul tuo capo pendeva l'urgenza di un'umanità senza arsenico nel cuore e già alle tempie la minaccia che ti dicano bestia o puttana il destino e lo stesso correre sbaraccare ogni sogno la madre con cui raccolgo asparagi il caffè con zenzero dal balcone del mondo della raccoglitrice di storie di bottoni la guardiana della teglia di poesia e il vestito guatemalteco dimenticato la nonna con cui spacco le fave la matrice della gatta sognata che si gonfia come zampogna l'antropologa giunta in etiopia per recuperare una varietà locale la bisnonna della prima focaccia ammassata con fini mani la madre dell'amico chitarrista ad offrirmi un pezzo di strudel l'amica che si racconta in lis e ha della ruggiada negli occhi la crocchia della nonna elbetica scomparsa nell'ora in cui ero a dresda nel cimitero ritratto da frideric l'indigena dai capelli di corvo è un figlio appeso al suo seno quante vite ho ricevuto in dono siete tutte nel grembo degli occhi e vi in anello come chakiras tra le abili mani della donna che dopo il rituale degli a che inizia a tessere la sua visione non si affitta ai meridionali non si affitta ai meridionali sul naso di mio nonno quel cartello con sottolineato due volte meridionali la sua carnagione le riluce chiara negli occhi la burrasca del mar di puglia potrebbe passare inosservato potrebbe passare la selezione potrebbe dormire al caldo stanotte ma quando parla a quell'accento e le mani callose della terra a malincuore lasciata al fratello la traversata col treno della speranza l'ha portato fin lì quest'oggi ma tutto sommato un buco lo trova né con altri terroni come lei che dormite in dodici in una casa per quattro a proposito in fabbrica cercano operai potrebbe venire a fare un giorno di prova gonfia il petto spegne il mozzicone sotto la punta dei mocassini lo considera un tocco di classe poi riprende a sfogliare il giornale al contrario mio nonno neppure può scoppiare a ridere altrimenti perdi il lavoro mio caro nonno inforca occhiali dalla montatura verde rame e prende ad esclamare oh ma che fa ancora qui né e boh si sarà rimbambito anche questo lo tiene per sé il nonno e non mi ha detto dov'è la fabbrica ah la fabbrica era sovra pensiero venga qui domani e l'accompagno domani è un gran giorno per quel terrone che mio nonno forse con una paga potrà eludere l'inconveniente d'essere meridionale forse potrà dormire in un buco per lui anziché in un buco per dodici la luna crescente fa capolino in mezzo a fili di seta e nebbia il cielo è carico di stelle mandamela buona luna bella che il pane amaro e tengo tre figli che dura sta terra dove non si affitta ai meridionali però si si affittano meridionali un canto di glifossato a silvino talavera un ronzio metallico d'aereo vola basso sui campi al tramonto fino ad atterrare sul cuore questa notte non dormo mi giro e mi rigiro senza sosta ormai il vento agita le palme e sospinge di qualche metro una lattina sul cammino c'è anche uno zufolio sordo che non so interpretare il vento agita le palme e porta un canto di glifossato a a depositar si sul petto a cancellar mi respiro rio cauca io te vi desde lo alto di un puente rio cauca che surca sta terra dorada però fu' in un sueño de pájaro che vi los cuerpos hinchados a ras del agua los chulos desenredar sus entrañas las faldas rasgadas de tanto olvido quando la verda ha cenido en mi bocca irrumpen balsas y todo un pueblo las habita son los ojos de los injusticia a sommarse tus propios ojos rio cauca todavia arden fiume cauca io te ho visto dal l'alto di un ponte fiume cauca che solchi questa terra dorata ma fu in un sogno d'uccello che vidi i corpi gonfi a pelo d'acqua li avvoltò a sbrogliarne le viscere le gonne logore di tanto oblio quando la verità fa nido sulla mia bocca irrompono zattere e un intero popolo le abita sono gli occhi dei senza giustizia ad affacciarsi i tu estesi occhi fiume cauca brúchano ancora 400 robles a un guardián del bosque 400 robles me cortejan en una danza de selva vientos y bejucos questa noche solo faltan alas de colibrì para remontarme hasta la cima de los árboles 400 los secos en el corazón 400 o muchos más los muertos sobre estos montes duermen maduran lentamente cubiertos por un sueño de abusos acumulados en forma de hojas han sido 400 los golpes de machete fusil cuchillo 4000 o 4 millones quien ha llevado la cuenta y tumbaban jóvenes hálitos tumbaban el rocío de la mañana inclusive el canto del ave a la luna todavía repite el grito de mujeres abortado pero tú hace 20 años lanzaste semillas resistieron a todos los asaltos 400 robles me cortejan esta noche 400 querce a un guardián del bosco 400 querce mi corteggiano in una danza de selva venti e liane questa notte solo mancano ali di colibrì per librarmi in cima agli alberi 400 liechi nel cuore 400 o molti di più i morti su questi monti dormono maturano lentamente coperti da un sonno di abusi accumulati in forma di foglie sono stati 400 i colpi di macete fucile coltelli 4000 o 4 milioni chi ha tenuto i conti e abbattevano giovani afflati abbattevano la rugiada del mattino anche il verso dell'uccello alla luna ancora ripete il grido di donne abortito ma tu vent'anni fa hai lanciato semi hanno resistito a tutti gli assalti 400 querce mi corteggiano stanotte hito 0 allì dove tutti i cammini si detengono e un barco se quedò hundito nel tempo la scopa di lo sarayanen entonano la vieja cancioni di los ancestros la tierra late e in silenzio va pariendo milagros allì dove tutto arriva a la sua finale e il coraggio alle coraggio delle cose ricordatevano un destello di luce il coraggio il coraggio è la brugula la giudica la cappa di risonanza di sua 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 allì dove tutti i cammini convergen frente a esta inmensità azul, il viento entrega sus secretos a quien navega en búsqueda de un sol y su permanenza en el paso de los días. Lì dove tutti i sentieri si arrestano è una nave affondò nel tempo, le chiome dei Milti intonano le vecchie canzoni degli avi, la terra palpita e in silenzio continua a partorire miracoli. Lì dove tutto giunge al culmine, lui percorre i pietrosi sentieri dell'oblio diffondendo un barlume di luce, il cuore e la sua bussola, la chitarra, la cassa di risonanza della sua anima smarrita. Lì dove tutti i sentieri convergono dinanzi a questa azzurra immensità, il vento consegna i suoi segreti a chi naviga alla ricerca di un sole e della sua permanenza nello scorrere dei giorni. Grazie a tutti i nostri spiderman